Indietro, indietro, d'anno in anno, d'impegno in impegno, di sangue in sangue, di scelleratezza in scelleratezza. Ognuna ricompariva l'animo consapevole e nuovo, separato da sentimenti che l'avevano fatta volere e commettere. Ricompariva con una mostruosità che quei sentimenti non avevano allora lasciato scorgere in essa. Erano tutte sue, erano lui, l'orrore di questo pensiero rinascente. E a ognuna di quelle immagini, attaccato a tutte, crebbe fino alla disperazione. S'alzò in furia a sedere, gettò in furia le mani alla parete accanto al letto, afferrò una pistola, la staccò al momento di finire una vita divenuta insopportabile. Il suo pensiero, sorpreso da un terrore, da un'inquietudine per dir così superstita, si slanciò nel tempo che pure continuerebbe a scorrere dopo la sua fine. Si immaginava con raccapriccio il suo cadavere sformato, immobile, in balia del più vile sopravvissuto. La sorpresa, la confusione nel castello, il giorno dopo, ogni cosa sottosopra. Lui senza forza, senza voce, buttato chissà dove. Immaginava i discorsi che se ne sarebbero fatti lì dintorno, lontano. La gioia dei suoi nemici. Anche le tenebre, anche il silenzio le facevano vedere nella morte qualcosa di più triste, di spaventevole. Gli pareva che non avrebbe esitato se fosse stato di giorno all'aperto, in faccia alla gente, buttarsi in un fiume e sparire. E assorto in queste contemplazioni tormentose andava alzando e riabbassando con una forza convulsiva del pollice il cane della pistola. Quando gli balenò in mente un altro pensiero su quell'altra vita di cui mi hanno parlato quando ero ragazzo, di cui parlavano sempre, come se fosse cosa sicura. Se quella vita non c'è, se è un'invenzione dei preti, che fo io? Perché morire? Cosa importa quello che ho fatto? Cosa importa? È una pazzia la mia. E se c'è qualche altra vita? E se c'è quest'altra vita? Ho un tal dubbio, ho un tal rischio, gli venne addosso una disperazione più nera, più grave, dalla quale non si poteva fuggire neppure con la morte. Lasciò cadere l'arma e stava con le mani nei capelli, battendo i denti, tremando. Tutto a un tratto gli tornarono in mente parole che avevo sentite e risentite poche ore prima. Dio perdona tante cose per un'opera di misericordia. E non gli tornavano già con quell'accento d'umile preghiera con cui erano state proferite, ma con un suono pieno d'autorità e che insieme induceva una lontana speranza. Fu quello un momento di sollievo, levò le mani dalle tempie e in un'attitudine più composta fissò gli occhi dalla mente in colei da cui aveva sentito quelle parole. E la vedeva non come la sua prigioniera, non come una supplichevole, ma in atto di chi dispensa grazie e consolazioni. Aspettava ansiosamente il giorno per correre a liberarla, a sentire dalla bocca di lei altre parole di refrigerio e di vita. Si immaginava di condurre a lui stessa la madre. E poi, che farà domani, il resto della giornata? Che farà domani l'altro? Che farà dopodomani l'altro? E la notte? La notte che tornerà tra 12 ore, no, la notte, no, la notte. È ricaduto nel vuoto penoso dell'avvenire.
Cercava indarno un impiego del tempo, una maniera di passare i giorni e le notti. Ora si proponeva di abbandonare il castello ed andarsene in paesi lontani, dove nessuno lo conoscesse, neppure di nome. Ma sentiva che lui sarebbe sempre con sé. Ora gli rinasceva una fosca speranza di ripigliare l'animo antico, le antiche voglie che quello fosse come un delirio passeggero. Ora temeva il giorno che doveva farlo vedere a suoi così miserabilmente mutato. Ora lo sospirava, come se dovesse portare la luce anche nei suoi pensieri. Ed ecco appunto sull'albeggiare, pochi momenti dopo che Lucia si era addormentata, ecco che stando così morta a sedere, sentì arrivarsi all'orecchio come un'onda di suono non ben espresso, ma che pure aveva non so che d'allegro. Stette attento e riconobbe uno scampanare a festa lontano, e dopo qualche momento sentì anche l'eco del monte, che ogni tanto ripeteva languidamente il concetto e si confondeva con esso. Concento, suono armonioso. Di lì a poco sento un altro scampanio più vicino, anche quello a festa, poi un altro. Che allegria c'è, cosa hanno di bello tutti costoro? Saltò fuori da quel cubile di pruni e vestitasi a mezzo, corse ad aprire una finestra e guardò. Le montagne erano mezze velate di nebbia, il cielo piuttosto che nuvoloso. Era tutta una nuvola cenerognola. Ma al chiarore che pure andava poco a poco crescendo, si distingueva nella strada in fondo alla valle gente che passava, altra che usciva dalle case e s'avviava. E si avviavano tutti dalla stessa parte, verso lo sbocco, a destra del castello, tutti col vestito delle feste e con una lacrità straordinaria. Che diavolo hanno costoro? Che c'è d'allegro in questo maledetto paese? Dove va tutta quella canaglia? E data una voce a un bravo fidato che dormiva in una stanza accanto, gli domandò quale fosse la cagione di quel movimento. Quello che ne sapeva quanto lui rispose che andrebbe subito a informarsi. Il signore rimase appoggiato alla finestra, tutto intento al mobile spettacolo. Erano uomini, donne, fanciulle abbrigate, a coppie, soli. Uno, raggiungendo chi era avanti, accompagnava con lui, un altro, uscendo di casa, si univa col primo che rintoppasse. Andavano insieme come amici a un viaggio convenuto. Gli atti indicavano manifestamente una fretta e una gioia comune, e quel rimbombo, non accordato ma consentaneo, delle varie campane, quali più, quali meno vicine. Pareva per dir così la voce di quei gesti e il supplimento delle parole che non potevano arrivare lassù. Guardava e gli cresceva in cuore una più che curiosità di sapere cosa mai potesse comunicare un trasporto uguale a tanta gente diversa. Il nominato si reca dal cardinale Federico Borromeo. Poco dopo il bravo venne a riferire che il giorno avanti il cardinale Federico Borromeo nato nel 1564 e morto nel 1631, fu un uomo dotto, caritatevole, attivissimo, cugino di San Carlo che aveva 26 anni più di lui,
Anche il cardinale Federigo morì in fama di santità. Fra le sue numerose iniziative bisogna ricordare la fondazione della Biblioteca Ambrosiana a Milano. Alla fine di questo capitolo il Manzoni, nel delineare un ritratto accurato e incisivo del grande arcivescovo, racconterà questo aneddoto. Avendo risaputo che un nobile usava artifici e angherie per far monaca a una sua figlia, la quale desiderava piuttosto di maritarsi, fece venire il padre, cavatogli di bocca che il vero motivo di quella vessazione era il non aver 4.000 scudi, che secondo lui sarebbero stati necessari a maritare la figlia convenevolmente. Federico la dotò di 4.000 scudi. Questo gesto generoso impedì che la ragazza divenisse suora senza vocazione. Dicevamo, poco dopo il bravo venne a riferire che il giorno avanti il cardinale Federico Borromeo, arcivescovo di Milano, era arrivato a Chiuso e ci starebbe tutto quel giorno e che la nuova sparsa la sera di questo arrivo nei paesi dintorno aveva invogliati tutti ad andare a vedere quell'uomo e si scampanava più per allegria che per avvertire la gente. Il signore è rimasto solo, continua a guardare nella valle, ancora più pensieroso. Per un uomo, tutti premurosi, tutti allegri per vedere un uomo, e però ognuno di costoro avrà il suo diavolo che lo tormenti. Che dolce che sei. Ma nessuno ne avrà uno come il mio, nessuno avrà passato una notte come la mia. Cos'ha quell'uomo per rendere tanta gente allegra? Qualche soldo che distribuirà così all'avventura, ma costoro non vanno tutti per le elemosine, ebbene, qualche segno nell'aria, qualche parola. Oh, se le avesse per me le parole che possono consolare, se... Perché non vado anch'io? Perché no? Andrò, e gli voglio parlare. A quattro occhi gli voglio parlare. Cosa gli dirò? Ebbene, quello che... Sentirò cosa dir di lui, quest'uomo. Sentirò cosa sa dir lui, quest'uomo. Siamo arrivati a pagina 170.